Il suono delle cose si sdoppia e percepisco l'eco prima delle cose stesse. Rimango ore disteso ad osservare il soffitto, galleggiando nei miei pensieri sospesi nei rumori lontani della strada. Nel pulviscolo il mondo sembra essersi dimenticato di sé, indeciso su come mischiare i prossimi pezzi. Le stesse parole di sempre continuano a uscire dalla mia bocca, in immagini impolverate, sbiadite da un sole che brucia così forte da nascondere il suo volto, come il fracasso infernale che rende quasi sempre impossibile giungere al cuore delle cose, al loro volto nascosto da troppi pensieri, da troppe parole di fango che intrappolano i movimenti.